Un'esplosione di sapori mediterranei con pomodori freschissimi e erbe aromatiche. Raccogliere pomodori maturi, olive nere, basilico, prezzemolo fresco e olio d'oliva. Lavare i pomodori e tagliarli in spicchi, mantenendo la loro succosità. Tritare finemente il basilico e il prezzemolo per rilasciare i loro aromi. Unire i pomodori, le olive nere, le erbe aromatiche tritate e condire con olio d'oliva. Servire l'insalata di pomodori fresca, ideale per una giornata estiva.